Aiuto, dove sono finito? C'è King Kong che mi segue! Maledetto bosco, ho mai osato a mangiarmi. Un T-Rex super robotico, là dove c'è un problema. Bella faccia. Ciao a tutti dinosauri e dinosaurette, come state? Spero tutto bene. Che cos'è? Un evento! Partiamo subito! Ben tornati su Roblox nel regno dei dinosauri, perché qui sono i dinosauri che comandano, avete capito? Lasciate un mi piace, iscrivetevi e che dire, cominciamo alle 20... Oh, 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 dino robot! Un dino robot, voglio diventare come te da grande! Che cavolo è? Oh mio Dio! Oh mio Dio, aiuto! Aiuto! Chi è? Aiuto! Aiuto, dove sono finito? C'è King Kong che mi segue! Vieni qui! Gnam, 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 fatti mangiare, vieni qui, piccolino, vieni qui! Dove pensi di scappare? Hai paura, eh? Sì, andiamo nel ring, che ti mangio benissimo qua, vieni! Distrutto! Aiuto, aiuto, aiuto! C'è quel gorilla... Ma che cavolo è successo? No! Ah! Aiuto! Non mangiarmi! Aiuto! Aiuto, ma vai da qualcun altro! Vai da qualcun altro! Voglio... Ma mangiamo questo prima! Gnam, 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 corre velocissimo! Ma che cavolo è? Basta venire da me Aiuto Aiuto Vieni qui fatti mangiare Ma mangiate quello piccolino Che sta lì fermo non fa niente Vieni qui Buonissimo Si vuole vendicare quel gorillone Mangiamo quest'altro Mangiato Sono secondo Sto sopravvivendo un sacco Aiuto Ma perché sono contro un t-rex così forte Non ho speranze È logico che perdo contro un t-rex del genere Oh chi è che fa questi ruggiti Tranquilli Volete la guerra? Allora Guerra si Andiamo triceratopi Cerchiamo di mangiarli Vieni qui Tu sei un cibo prelibato Eh king kong Aio Gli ho mangiati tutti Sono secondo Matto mattia Primo Vieni qui matto mattia Fatti mangiare Vieni qui dove pensi di scappare Fatti mangiare Gnam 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 L'ho mangiato Se l'ho fatta Buonissimo Veramente buono Vieni qui Ehi king kong Hai rotto le scatole Hai capito? Fatti mangiare Ah distrutto Oh mio dio Potrei essere quasi primo Dai che sono dentro io Cavolo Otto secondi Non ci credo Sono indietro di un secondo Non ci credo Secondo per pochissimo Ok Ci ha dato esperienza E coin Perfetto Salve Salve Tutto bene? Allora Questi suoni Mi dispiace Ma io Sono costretto Ad eliminarli Perché mi hanno rotto Le scatole Via Suoni Via Salve Mini dinosauro Ah finalmente Torniamo a mangiare Non vedevo l'ora di mangiare Guardate livello 91 Diventerò un triceratopo Così gigante Che farò persino invidia I triceratopi Dei triceratopi Oh mio dio Metropolis Scroll Io devo andare là Io devo andare a quell'isola Sì Eccomi qua Datemi da mangiare Dobbiamo andare a Skull Island È la mia prossima mita Molto buono questo palazzo sir Sono un dinosauro molto molto gentile E molto educato Guardate là Ci sono dei volatili Che si stanno contendendo L'XP arena E adesso ve la vengo a mangiare io Forza Mangia tutto Ma se dovessi diventare Un dinosauro Alato Forza Mangiamo tutto Così molto meglio Volare è meglio Delizioso Veramente Questa ruota panoramica Poi È molto deliziosa Sono veramente contento Oh mio dio C'è Cyborg Dino Cyborg Dino Salve sono un suo grande fan Cyborg Dino Ah Ho detto che sono un fan Non voglio mangiarla Cavolo Avevo detto che ero un fan Io non sono più un fan tuo Oh mio dio Ok continuiamo a mangiare Voglio l'XP arena Andiamo all'XP arena Miei volatili E conquistiamo tutto Mamma mia Si sale veramente Molto lentamente Eccoci qua Eccoci qua Arrivati Conquistiamo La base Forza forza Conquistiamola Oh no sta tornando il proprietario Per favore Te ne puoi andare Sono livello più grande di te Sono livello Oh mamma Via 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 Per favore Non vedi che sono un dinosauro giocherellone Te ne puoi andare per piacere Per piacere Vieni qui Fatti prendere Ah è meglio che scappi Hai capito Forza Hai forse paura Io ti sto aspettando Vieni vieni Gna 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 Ok perfetto Questa base è mia Ed è il dinosauro Bella faccia Torniamo ad avere le sembianze Di un dinosauro alato Ah Rosso questa volta Forza Mangiamo tutto Mi stavo aspettando qua dietro Gna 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 No Cavolo mi fa malissimo Ritirata Ritirata strategica Mio dio È un super dinosauro Mi ha fatto veramente male Ho rischiato la vita Oh no Cybergrino Ma perché tutti mi odiano Perché tutti mi odiano Allora Voglio andare dal boss Perché nessuno vuole andare dal boss Andiamo un po' dal boss Dai Ecco perfetto Mi stanno conquistando la base Allora Ci torniamo Dei dinosauri testoni Intelligenti in matematica Forza Salve Sei tutto mio Buonissimo Ma T'ho cavato io tutta questa vita Com'è possibile Aio Mi ha fatto malissimo O forse è più facile adesso Guardate quanta esperienza mi dà Una mano Grazie Era ora Era ora Via No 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 Sono morto Sono morto Voglio entrare in scola Island Per favore Ma sono lento Ma sono un dinosauro lento Uffa È tutta colpa tua Volatile Vieni qua E non volare via Non fare il fifone Non volare via Ecco guardate lo sapevo Che volava via come un fifone Solito dinosauro fifone Allora Voglio tornare a fare il boss Maledetto boss Com'hai usato a mangiarmi Io non sono la tua cena Sei tu la mia cena Hai capito Lasciatemene un pezzo Per favore Vieni qui Dinosauro Ma chi è il boss Sei tu o quello Non riuscivo a capire Attento triceratopo Ti sta facendo male Mangia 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 Ma gli cavo di più Se mi trasformo così Proviamo cavavo 111 Vieni qui No, cavo uguale Oh mio dio, ancora l'arena No, dobbiamo finire qua, dobbiamo finire qua Un secondino, devo finire il boss Prima, non posso Attenzione, attenzione, attenzione Mangia, mangia, aiuto Ho fatto malissimo Oh no, se n'è andato Se n'è andato il mio amico di giochi, forza Manca poco, bella faccia, allora devo trasformarmi In un dinosauro più veloce Questo che è più veloce, forza Vieni qui, vieni qui, fatti mangiare Tanto ti cavo uguale, anche se sono un dinosauro Più debole Ho rinunciato all'evento per te, hai capito? Oh, guardate, tiro un razzo laser Questo qui, fatti mangiare Ho rinunciato all'evento per te, fatti mangiare Oh, aio, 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 aio Ma ti levi? Perché mi picchi? No, no Per guardarti a te mi sono distratto Maledetto trizzera dopo Dai, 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 bella faccia Dai, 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 dai Mordilo, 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 mordilo Mordili, mordili, mordili la coda No, fammi andare via Oh, pochissimo, oh mio dio Ho 50 di vita No, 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 ti prego, ti prego, ti prego Mangiatelo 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 Tenti raggio laser Mangiatelo, attenzione Attenti Devo trasformarmi No No Mangiatelo, dai No, via, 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 via Sono lento Come mai sono così lento? Mangia, mangia, mangia No Ho perso di nuovo tutto il drop Tutto il loot Ma perché? Non è giusto Dai che manca pochissima vita Forse se la fai, bella faccia Forse se la fai No Sì Però me li ha dati comunque E vai Sì Grande Grandissimo Così Continuiamo a mangiare tutto E adesso mi riprendo la mia base Maledetti Avete capito? Come avete osato a conquistare la mia base Tutta colpa tua È quello lì È quel maledetto dinosauro Ah, sì, sì Continuo a mangiare Intanto vado a prendere la base Non se ne ho neanche accorto Ah Base di bella faccia Sì E vai Ta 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 Questa base è mia È guai A chi me la conquisterà Io sono il re di tutti i cieli Avete capito? Bello questo Guardate Un T-Rex super robotico Guardate che bello Livello 53 Com'è possibile? Oh Che salto che ha fatto No Aii Ehi, come osi? Guarda che ti manzo, eh Non fare il pullo Che sono livello più alto io Vieni qua Fatti mangiare Pensavo che fossi forte Sei solo un codardo Vieni qui Fatti mangiare Ehi Aio Fatti mangiare Fatti mangiare Fatti mangiare E fatti mangiare Ah Buonissimo Aveva un pochettino di ingranaggi Però è molto buono E saporito Oh mio Dio Quello sì che è potente Quello sì che è potente Che livello è? 92 No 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 Bella faccia non sei ancora pronto Ehi la mia bandiera Chi sta provando a conquistare La mia bandiera? Quel tricera topo? Eh? Che livello sei? 97? Ok arrivederci Me ne vado Vedetevela voi due Per quella E a me non mi interessa Voglio mangiare solo i palazzi Comunque sia Dall'ottante in poi È veramente difficile salire Cioè Io ragazzi sto giocando Da un sacco E guardate Siamo saliti Veramente pochissimo Serve assolutamente Prendere questo qua E invitare un amico Mamma mia È veramente impossibile Se no Oh ma chi è questo? Niam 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 Ma chi è questo? Tutto fuggito? Ma tu non sei dinosauro? Sono cibione Niam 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 Che cocco Niam niam Mi vieni qui Ti mangia Ti mangia Sì Ti mangia Ti mangia Ti mangia Oh mio Dio Non c'è più la città Ah eccola L'hanno ricostruita In un secondo Sono dei super costruttori Sono pagati il doppio Per costruire una roba del genere Eh? Ok Io direi che per oggi Per il video dei dinosauri È tutto Là dove c'è Oh ma ti togli macchina Là dove c'è un problema Bella faccia volerà Ci vediamo al prossimo video Ciao